Il convegno di questi 2 giorni e la mostra sono ospitati qui al Museo del Mare di Genova, dove noi siamo già stati durante le giornate europee del patrimonio, e parlando sempre di Sulla rotta del corallo e del nostro veleggiando tra Monaco e Genova e Imparando veleggiando. Quindi gli eventi che sono stati collaterali a questa grande iniziativa sulla rotta del corallo hanno avuto come protagonisti e partner, oltre che supporter. Ringraziamo il Comune di Genova per l'organizzazione di questo convegno e la mostra. Oltre al Comune, ovviamente il Galata Museo del Mare che ci ospita e tutti i partner e supporter che hanno vissuto con noi questa grandissima esperienza. L'IHO, Istituto Idrografico Internazionale di Monaco, l'Istituto Idrografico della Marina Militare, il Centro Scientifico di Monaco e il Genoa Marine Center, Stazione Zoologica Anton Dorn di Genova. Per il supporto logistico lo Yacht Club di Monaco e la Marina di Sestri Ponente. Per il supporto logistico e le iniziative in Monaco, il Monaco Boat Service, marchio ovviamente dealer exclusive di Riva. Ovviamente il Riviera Sailing Academy, il nostro partner tecnico per le nostre iniziative di veleggiando. Un saluto e un ringraziamento in particolare al professor Denis Alemann del Centro Scientifico di Monaco, il direttore, che non è potuto venire a questo convegno e con il quale abbiamo condiviso Imparando veleggiando e veleggiando tra Monaco e Genova, entrambi appuntamenti e iniziative per le nuove generazioni e per la sostenibilità ambientale in collaborazione con Sulla rotta del corallo. Ci troviamo all'interno della saletta dell'arte del Galata Museo del Mare, dove oggi 2 febbraio è stata inaugurata la mostra Tabarca, l'oltremare genovese, terre e comunità identitarie. La mostra sarà visitabile al pubblico qui al Galata fino al 17 marzo. Evento collaterale del grande convegno internazionale che si terrà domani a cura di studiosi provenienti anche da fuori Liguria e organizzato dal Comune di Genova. Ai miei lati potete vedere questi pannelli che compongono il primo settore della mostra. Sono pannelli illustrativi concessi dall'Associazione Raice Archivi Digitali per la Cultura Tabarchina di Calasetta. Tramite questi pannelli noi possiamo ammirare tramite appunto le fotografie, i testi, la storia della grande epopea del popolo tabarchino, incominciando da Pegli, Tabarca, Carloforte e Calasetta. Il secondo settore invece della mostra è dedicato alla parte storico-museale. Alla mia sinistra per esempio potete ammirare questi 2 dipinti che rappresentano Tabarca come era ancora nel 1600, quindi non legata alla terraferma, e ancora con le mura, il forte che domina l'intera isola, l'abitato del villaggio, la chiesa, insomma tutto quello che serviva per il vivere quotidiano della comunità. In questi espositori invece alla mia destra potete osservare appunto una serie di cimeli storici riguardanti Tabarca. In questo caso abbiamo una collezione di cartoline che ritraggono Tabarca agli inizi del Novecento. Abbiamo un forziere dove veniva raccolto sia il corallo e sia anche e soprattutto le monete d'oro che provenivano dal commercio del corallo. La parte storico-museale comprende anche cimeli provenienti da collezioni private, dalla collezione della famiglia Lomellini. Alla mia sinistra qui potete ammirare per esempio il ritratto del doge Giovanni Battista Lomellini, e ancora prosegue con altri espositori, come in questo caso all'interno del quale è custodito
per esempio un'interessante e molto rara copia originale del libro d'oro della nobiltà di Genova, appunto al quale venivano ascritte le famiglie che poi andavano a formare il patriziato genovese. Alcune mappe dell'isola di Tabarca tratte dal manoscritto di Stefano Vallacca, nativo dell'isola, che ha descritto in maniera molto minuziosa appunto l'isola e soprattutto la fortezza. Questa pianta della fortezza è particolarmente significativa perché l'autore addirittura ha menzionato i nomi singoli di ogni bastione. Questo è un po' il pezzo forte della mostra, è la prima fotografia ufficiale del forte di Tabarca fatta fare dai francesi nel 1881, l'anno in cui appunto la Francia occupò la Tunisia. Prima di questa data del forte di Tabarca non esistevano fotografie ma solo rappresentazioni pittoriche oppure ad opera stampa. Alcuni alberi genealogici della famiglia Lomellini e infine in questo ultimo espositore abbiamo appunto del carteggio che intercorreva appunto tra la famiglia Lomellini e altre famiglie. La mostra si conclude in fondo con un monitor dove a ciclo continuo il visitatore potrà vedere appunto dei video su Tabarca, l'oltremare genovese e la grande epopea appunto del popolo tabarchino. Il grande protagonista di questo convegno, Enrico Lomellini di Tabarca. Il convegno Lomellini? Sì, grazie per il complimento. Più che protagonista, curatore direi del convegno. I protagonisti sono gli studiosi che oggi sono chiamati ad intervenire, anzi veramente domani. Oggi è giornata inaugurale di questo convegno intitolato Tabarca, l'oltremare genovese, terre e comunità identitarie. Con questo convegno organizzato dal Comune di Genova si intende appunto approfondire la storia di Tabarca, questo antico possedimento della Repubblica di Genova affidato in gestione alla famiglia Lomellini, che è un unico nel suo genere, perché abbiamo ancora oggi ben rappresentata nell'isola di Carloforte e Calassetta la comunità formata dai discendenti della comunità che viveva a Tabarca fino al 1741, che a loro volta provenivano appunto da Pegli. Questo convegno è comunque un'attività conclusiva di quello che è il mega progetto sulla rotta del corallo. Parlando di questo progetto, di questa iniziativa, di questa regata storica, ti cedo la parola. Sì, ecco qua la brochure della seconda edizione sulla rotta del corallo, la traversata storica non competitiva che si è svolta appunto nel luglio del 2023. Questo evento ha voluto ripercorrere appunto in barcavela l'antica rotta che hanno fatto i primi pegliesi nel 1541 per andare appunto a colonizzare l'isola di Tabarca, una grande impresa, all'epoca chiaramente più difficile da realizzarsi rispetto ai giorni nostri, però abbiamo ripercorso a tappe tutto l'antico tragitto storicamente corretto, ovvero sia siamo partiti da Pegli, siamo andati fino a Tabarca e siamo risaliti su poi verso la Sardegna per arrivare a Carloforte e a Calassetta. E quindi durante il convegno e il reportage noi vedremo molte immagini anche di questa incredibile avventura, addirittura un docufilm. Ma proprio parlando di docufilm, anticipazioni su quello che sarà, puoi raccontarci qualcosa? E cosa sarà? Una bella sorpresa. Perché sappiamo che tu, essendo uno storico, insomma, hai dei progetti futuri e direi che si potrebbe anche spoilerare quello che potrebbe essere un docufilm, un coronamento di tutto quello che è stato questo incredibile progetto che segui da ben 3 anni, se non sbaglio. Sì, diciamo che il compito dello storico è quello di fare ricerca, studiare. Però questo sapere va anche divulgato e bisogna saperlo divulgare, quindi l'idea di un docufilm un po' dinamico che racconti questa grande avventura di Tabarca direi che ci sta. E parlando di avventure, possiamo parlare di una nuova avventura, una nuova Tabarca, una Tabarca da ritrovare e quindi un viaggio da riproporre e in altra chiave?
Beh, in effetti tutti si dimenticano che oltre Tabarca c'è anche un'altra isola storicamente legata a questa epopea, che è l'isola di Nueva Tabarca, che ha una storia completamente diversa e soprattutto postuma, che approfondiremo in altra sede. Sarebbe interessante andare a trovare ancora i rappresentanti di questa piccola comunità che vive a Nueva Tabarca, che appunto ricordiamo è al largo di Alicante in Spagna, e quindi magari fare una nuova traversata partendo da Pegli, facendo tappa a Montecarlo, a Monaco e andare verso le Baleari sarebbe una cosa carina. Quindi anticipazioni, ma rimanete con noi per il convegno e questa 2 giorni. Grazie Enrico Lomelini. Grazie a te. Incominciamo. Buonasera e benvenuti al Galata. Sono Maurizio Daccari, consigliere di amministrazione dell'istituzione MUMA e vicepresidente dell'associazione dei promotori del Museo del Mare. Ho il piacere di salutare i presenti al Galata e anche coloro che sono collegati in streaming grazie su YouTube, grazie alla Truman TV Radio. Vi porto i saluti della Presidente Nicoletta Liziano e del Presidente dell'Associazione dei Promotori Mauro Iquera. Siamo molto contenti di poter ospitare qui al Galata questi incontri perché rappresentano il focus di quello che è per l'istituzione MUMA la missione scientifica e culturale. Il convegno internazionale Tabarca, l'oltremare genovese e terre comunità identitarie. Saranno 2 giornate intense di grande valore scientifico con delle conferenze tenute da importanti relatori che vengono da fuori Genova, a dimostrazione di quanto sia importante e interessante la storia che ha la città di Genova e che vogliamo fare in modo che sia ricordata, tramandata per le proprie radici, ma perché rappresenta per noi un patrimonio imprescindibile, perché ci permette di raccontare quello che sono oggi la potenza di Genova, ma soprattutto anche fare in modo che la grande Genova, la meravigliosa Genova, come dice il nostro sindaco, sia sempre più presente e importante sulla scena nazionale e internazionale. Quindi questi documenti, queste giornate saranno importanti per fare in modo che ci sia un lavoro intenso in questo senso. Abbiamo presenti tra noi diverse autorità, le ringrazio tutte. E vorrei, diciamo così, in ogni caso ricordare che le organizzazioni sono dei patrocinatori e dei partner importanti, con i quali da tempo l'associazione che ha curato l'evento, grazie a Enrico Lomellini della Compagnia Genovese d'Oltremare, a fare in modo che ci sia, ormai questo è il secondo appuntamento che abbiamo qui a Genova, che abbia veramente un passato, un aiuto importante. Quindi ringrazio il Comune di Genova in primis, il Ambasciatore di Genova nel mondo, la Compagnia Genovese d'Oltremare, la Fondazione dell'Accademia Italiana Marina Mercantile che ha oggi qui portato i suoi cadetti, e ringrazio il Presidente Massolo. Abbiamo la Biblioteca Universitaria di Genova, perché è importante fare in modo che ci sia collaborazione e network tra le società che fanno parte di Genova, della città. Abbiamo le comunità tabarchine e come ho detto prima Radio Truman TV che ci ospita, fa in modo che ci siano questi collegamenti internazionali con la televisione. E inoltre avremo anche persone che sono dall'estero, che vengono anche dalla Sardegna, dalla Sicilia, e di fare in modo che questo nostro convegno sia veramente importante, più da quello che sono per noi dei momenti speciali qui a Milano. In diretta dal Museo Galata, il Museo del Mare, museo che racconta la storia, l'epopea del mare genovese, tante storie per questo convegno importante. Tabarca, ed è subito un nome che penso che la faccia illuminare.
Sì, Tabarca è l'esempio di quello che facevano i genovesi, mandando le loro famiglie in posti del Mediterraneo dove poter costruire non soltanto una parte importante per la navigazione, cioè il ricovero, il porto, ma anche la possibilità di fare commercio. E quindi sulla base del commercio hanno costruito il cosiddetto impero genovese, che non era un impero di conquista, ma era un impero commerciale. E l'impero commerciale poi ha stabilito ovviamente assieme al commercio anche la cultura, quindi la cultura della città di Genova a Tabarca poi si è trasferita a Carloforte e Calasetta, che sono altri due posti dove la nostra cultura è estremamente evidente. Quindi la famiglia Lomellini, che era la famiglia che i genovesi avevano deciso a quell'epoca che andasse a Tabarca, poi ha tutta la sua catena e attraverso ovviamente il Carloforte, attraverso Tabarca abbiamo anche dei Lomellini che sono qui a Genova, di cui il principale autore è colui che organizza questi convegni, a cui va il nostro ringraziamento. Io so, appunto, mi dicevano nell'intervista prima che il Comune ha voluto fortemente questo tipo di incontro, le chiedo ancora questo prima di salutare e ringraziarlo ovviamente, se da un convegno come questo che guarda al passato si possono trarre, lei da sindaco di Genova, anche degli auspici per il futuro di Genova. Mi pare che un po' mi abbia già risposto. Assolutamente sì, auspici che sono dal punto di vista turistico, dal punto di vista culturale e anche dal punto di vista economico. Questi legami all'interno del Mediterraneo non fanno altro che aumentare le possibilità poi ovviamente di scambi culturali e quindi anche commerciali con quelli che sono tutti i paesi che sono attorno al Mediterraneo, quindi è il modo giusto per andare avanti. Bene, ringraziamo il sindaco Marco Bucci, sindaco di Genova, qui in diretta dal Museo Galata, il Museo del Mare, che ne racconta l'epopea per Truman TV. È in sala con noi anche l'assessore avvenente e poi avrà, diciamo così, il problema di fare il taglio del naso della mostra che è su al primo piano. Allora, proseguiamo con i saluti istituzionali. Vorrei qui Giuseppe Franceschelli, che è il coordinatore degli ambasciatori di Genova nel mondo. Buongiorno a tutti, una bellissima platea, è la seconda edizione a cui io partecipo, anche perché 2 anni fa c'è stata la prima e ho avuto il piacere di assistere anche alla nuova edizione della Traversata che è stata organizzata da poco verso questa bellissima meta che è l'isola di Tabarca. È un'esperienza molto avvincente quella che è stata dei genovesi e dei pegliesi che popolarono del 1542 300 famiglie che arrivarono giù in questa isola che era il punto focale per lo scambio del corallo, no? Quindi il commercio del corallo, e che rappresenta proprio l'essenza dei genovesi commercianti, conquistatori. E con la rete degli ambasciatori di Genova nel mondo che io rappresento ci uniamo a questa iniziativa del nostro ambasciatore Enrico Lomellini di Tabarca, che ringrazio moltissimo per portare avanti questa iniziativa, e ci stringeremo intorno per portarla avanti e diffonderla in giro per il mondo con i nostri 192 ambasciatori presenti sui 4 continenti, che hanno un punto comune per Genova, la passione di ognuno di noi di portare e attrarre investimenti da tutti i punti di vista, commerciali, finanziari, culturali, sportivi, legati al porto, alla logistica, all'high-tech sulla nostra città. E ringrazio molto anche la rete che si sta molto impegnando, e il Comune di Genova che c'è intorno, e noi siamo intorno a noi e anche intorno ai nostri cittadini, e anche il sindaco di Genova che ha scelto noi per portare avanti questa importante missione. Grazie. Allora, sul territorio di Genova, Presidente del Municipio Settimo Ponente, Dottor Guido Barbazza. Grazie, saluto a tutti. Beh, per me è molto bello essere qua, prima di tutto perché ci sono affezionato, perché sono stato quello che ha dato il colpo di pistola all'inizio alla reglata, quindi mi sono affezionato a Tabarca, a queste storie.
Come municipio ponente, che ricorda l'unione dei 3 antichissimi comuni di Pegli, Bra e Voltri, siamo orgogliosi e contenti di ospitare nel nostro territorio Pegli, sito dal quale nacque questa bellissima storia. E quindi non smetterò mai di ringraziare sia Enrico Mellini sia l'assessore Venente, che è uno dei conservatori di questa storia, le associazioni e tutti quelli che mantengono viva questa bellissima tradizione. Una tradizione veramente, una storia affascinante se ci pensiamo bene. Mi viene da lanciare quasi un'idea, ci sarebbe quasi da fare un film, ci pensiamo? Se vuole fare un film per una storia veramente affascinante, che parla di pegliesi che partono in mare, stiamo parlando del 1542, quindi insomma sono andati sicuramente sulla nave da crociera, quindi hanno attraversato il Mediterraneo per andare a Tabarca, su quest'isola che all'epoca era lontanissima, veramente un territorio d'oltremare, al di là del mare, per coltivare il corallo, c'è l'oro rosso. E poi c'è una storia, qualcuno ha parlato di diaspora, un esodo, una fuga, poi ci sono i pirati che arrivano e catturano tutti, poi c'è anche il misticismo, la Madonna dello Schiavo che contribuisce al ritorno in patria di Carlo Fortini, e poi questo legame che è sempre vivissimo, devo dire. Io sono stato a Capoforte quest'estate e Calassetta, ho sentito veramente gente proprio che ha ancora questa cosa nel cuore, così come ce l'ha Pegli, Capoforte, Calassetta, l'isola di Sant'Antia, con lui va a Tabarca, l'isola Plana. Quindi direi che non c'è niente da invidiare come contenuto di storia a Master and Commander piuttosto che Pirati dei Caraibi. Quindi chi lo sa che non possa uscire domani un film d'avventura incentrato proprio sulla storia dei pegliesi tabartini. Io lo auguro perché sarebbe sicuramente molto molto bello, una bella cosa che contribuirebbe a mantenere vivo e allargarlo, a rendere ancora maggiormente noto questa vera e propria epopea. Quindi grazie, e sarà sicuramente un evento bellissimo. Grazie a tutti. E allora sul territorio, sulla rotta del Corano, una grande festa. Vorrei Paola Pesci Mainieri, assessore alla cultura del municipio 6. Allora, io in realtà sono assessore allo sport e all'ambiente, infatti il tema era la partenza di questa bella regata storica, non competitiva, e l'amico Enrico Tornello Romellini ci ha chiesto di supportarlo, di aiutarlo in questo evento che noi abbiamo cercato come municipio di portare avanti, ed è stato un momento molto bello. L'1 e il 2 luglio abbiamo organizzato un villaggio, Tabarca Village, proprio in piazza Tabarca, via Capoforte, quindi le vie storiche centrali e affacciate sul mare, e sul Club Vela, che è uno dei club più antichi della regione Liguria, anche alla presenza gradita del sindaco, abbiamo fatto partire l'equipaggio capeggiata da Enrico e da tutti quanti, e anche assieme ai ragazzi delle vincitori delle regate della Repubblica Marinare, quindi è stato con il galeone storico. Quindi mi ha chiesto di portare questa piccola testimonianza perché per chi non c'era, e ci sono poi delle immagini molto belle, è stata una 2 giorni molto sentita sul territorio, e quindi insomma noi ringraziamo Enrico e tutta l'amministrazione per averci supportato in questo bel evento. Grazie a tutti. E ora il signor Sindaco. Va bene? Allora, siamo riusciti anche a riempire il teatro, vedi? Buon pomeriggio a tutti, vedo che sono appena arrivati i nostri amici di Carloforte, allora fategli un bel applauso. E nonostante tutto, anche oggi venire da Carloforte a Genova non è proprio un viaggetto semplice, e comunque quindi grazie per essere qui. Io devo dire che io sono appassionato proprio personalmente
alla vicenda dei genovesi, di quello che i genovesi hanno fatto in questi ultimi 1000 anni, perché è una storia che è ricchissima di cose incredibili, che tra l'altro non conosciamo, perlomeno io, a mia scuola non me ne insegnato nessuno, pur avendo fatto, diciamo, tutte le scuole eccetera, e sono dovuto andarmene a cercare, poi quando lo fa il sindaco certe cose neanche le sappia, quindi sono addirittura ancora più informato. Guardate che quest'anno, ad esempio, dove stiamo arrivo per Tabarca, un attimo sono, non ce quest'anno dove stiamo parlando del Medioevo, no? Tutta la città sapete che ha lanciato un grande programma sul Medioevo per dire che noi veramente, è vero che Genova nel 600 era la città più ricca del mondo, parliamo del barocco, parliamo dei nostri palazzi, palazzi dei Rolli, parliamo di Garibaldi, musei, c'è tutto bene, ma lo eravamo anche prima. E forse qualcuno si è dimenticato di quello che è stata la storia della nostra città nel Medioevo, che poi diciamo comincia, così adesso non sono uno storico, però un po' prima delle crociate e poi dopo finisce al 1492, l'anno di Colombo. Ebbene, Genova in quel periodo era riuscita a costruire quello che alcuni storici, sapete che 2 settimane fa al Ducale è stato presentato un lavoro storico da parte di persone assolutamente diciamo sulla leadership, sul leading edge, cioè sul punto, sulle persone che guidano le scoperte storiche, e ci hanno detto che Genova si può definire creatrice di un impero. Nel Mediterraneo in quell'epoca c'era un impero di Genova, che non era un impero militare, tantomeno era un impero di conquista di territori, era un impero basato ovviamente sul commercio, ma soprattutto sulla cultura. La cultura genovese, che era ovviamente la navigazione non di per sé, ma la navigazione perché serviva per fare commercio. E questa è una cosa fondamentale, perché a quell'epoca, e poi insomma sino a 150 anni fa, se non c'erano le navi non si poteva fare commercio. Tuttora si fa commercio attraverso le navi e si continuerà a fare per millenni, quindi voglio dire, il mare è sempre stato, non è mai stato un motivo di divisione, anzi per noi genovesi era un modo per unirci, per unire altre culture, per unire altri commerci, guadagnarci ovviamente, se no cosa lo possiamo fare, però alla fine c'era questa dinamica importante, quindi la cultura assieme al commercio, assieme alla capacità di navigare. Queste 3 cose hanno fatto la fortuna della nostra città, oltre ovviamente a una cultura della città basata sulle famiglie, cioè sulle capacità di avere questa impresa, cioè l'imprenditorialità delle famiglie, e le famiglie poi andavano a cercarsi per l'Interraneo. Questa è un po' la storia dei Lomellini. Ora tutti abbiamo un Lomellini, quindi ce lo racconterà lui com'è la storia, però io so che queste famiglie hanno veramente conquistato parti del Mediterraneo e la Repubblica di Genova favoriva le famiglie, perché spostando una famiglia, che non vuol dire 5 persone ovviamente, vuol dire 50, 100, forse anche di più, cioè le persone che appartengono alla storia della famiglia, che si spostano per fare un'attività commerciale attraverso la navigazione, attraverso la creazione poi di un porto sicuro, perché Genova, la Repubblica, aveva bisogno di avere porti sicuri in tutto il Mediterraneo. Noi siamo gemellati con Odessa, siamo col Mar Nero, siamo gemellati con alcune isole della parte, diciamo, della parte turca della Grecia, siamo gemellati con città della Spagna e così via, sono da tutte le parti, e ovviamente con Carloforte, ovviamente con Tabarca. Quindi questa epopea è un'epopea ricca di storia, e questa storia la dobbiamo studiare noi genovesi, perché dobbiamo sapere quelle che sono state le nostre radici. Su questa storia si costruisce il futuro, quindi c'è valore enorme primo nel celebrare, secondo nel ricordare, terzo nel continuare a mettere benzina sul fuoco, ossia a far sì che si possa continuare a parlare di queste cose. Quindi io sono molto contento che un membro della famiglia Lomellini, il signore di Carloforte, tutti quelli che ci stanno attorno, continuino a parlare di quella che è stata l'epopea tabarchina e di quello che è questo modo di fare, non voglio dire impero perché è una parola che oggi forse non è positiva, ma questo modo di fare coesione e creare legami, che è stata la fortuna di Genova e che oggi, guardate, è estremamente di moda. Perché oggi, quando si fa commercio nelle grandi multinazionali, si pensa esattamente come pensava la Repubblica di Genova 800, 700, 600 anni fa. È lo stesso identico spirito di iniziativa imprenditoriale.
e noi l'abbiamo anticipato anche con una governance come quella della nostra Repubblica assolutamente aperta alle famiglie, quindi non c'era uno che regnava, ma c'erano le famiglie che portavano avanti il discorso, scambiandosi una con l'altra e, vabbè, ogni tanto avanzavano qualcuno, però questa parte del gioco. Qualcuno che buttavano fuori, come è successo a quelli che sono andati a Monte Carlo, non mi fate dire di più perché ho sapete tutti la storia. Però, voglio dire, ogni tanto succedeva. Però c'erano già i semi per un tipo di approccio alla cultura, al commercio e alla navigazione che hanno fatto la fortuna della nostra città. Mi fermo qui, non vado oltre, ma voglio soltanto ringraziare chi si è preso cura di fare questa attività, perché come dicevo prima sono cose importanti e noi vogliamo che i genovesi queste cose le sappiano, perché sulla base delle conoscenze del passato si costruisce un grande futuro. Quindi grazie a tutti voi e buona avventura. In diretta qui dal Museo del Mare, Museo Galata di Genova, mare di fronte a noi e mare per questo convegno internazionale. Tabarca, l'oltremare genovese, terre e comunità identitarie, temi importantissimi. Sì, un evento internazionale che vuole richiamare il grande evento internazionale dell'anno scorso sulla Rotta del Corallo. Con questo convegno intendiamo approfondire gli studi su questo possedimento della grande Genova d'oltremare, che è unico nel suo genere, in quanto la comunità tabarchina, che ha prosperato e ha vissuto sull'isola di Tabarca per ben 200 anni, è ancora oggi viva e ben rappresentata nelle comunità di Carloforte e Calasetta in Sardegna. Ovviamente siamo in diretta, siamo proprio all'inizio, grazie per essere con noi. 2 giorni però, insomma, 2-3 febbraio, oggi e domani. Quali saranno i principali temi e magari i relatori, perché insomma i relatori sono tutti d'eccezione? Allora, oggi è una giornata un po' particolare, diciamo, una giornata di inaugurazione del convegno. Ci sarà il saluto delle autorità, sarà la visione del docufilm Tabarca Il mare che unisce, che è un film che è uscito 2 anni fa, realizzato dal regista italo-tunisino Habib, che racconta proprio questa epopea del popolo tabarchino. E poi non dimentichiamo, ci sarà oggi l'inaugurazione della mostra su Tabarca e l'oltremare genovese, una mostra storico-documentaria nella quale ci sarà la possibilità di vedere sia dei pannelli illustrativi, quindi che illustrano al visitatore tutta la storia di questa grande epopea tabarchina, forniti dall'associazione Raige di Calasetta, Archivi Digitali per la Cultura tabarchina, che hanno fatto un lavoro enorme nel realizzare questa documentazione che hanno messo gentilmente a disposizione oggi per la mostra. E ci sarà una parte poi storico proprio vera e propria di cimeli e oggetti relativi a Tabarca, e in fondo alla sala c'è lo spazio multimediale dove verranno proiettati dei video a ciclo continuo sempre a tema. Quindi oggi grande inizio di questo con l'inaugurazione anche della mostra, che durerà fino al 17 febbraio. Domani invece il convegno vero e proprio. Allora, prima di chiudere qui in diretta dal Museo Galata, però insomma questo convegno arriva come punto conclusivo, no? La Rotta del Corallo approda a questo convegno, è stato un momento importante, di grandissimo successo, c'è anche il tempo per fare uno spunto di riflessione su questo tema. Sì, la Rotta del Corallo chiaramente è stato un evento sportivo con un sottofondo storico, chiaramente, perché abbiamo voluto ricostruire questo ponte, no, tra le comunità di Pegli, Tabarca e Carloforte. Infatti il tragitto era Pegli, Tabarca, Carloforte. Un evento storico importantissimo, abbiamo avuto il patrocinio sia dall'ambasciata d'Italia a Tunisi, di altre autorità diplomatiche, civili e militari. E quindi questo convegno appunto è la fase conclusiva, dove vengono approfondite proprio le tematiche storiche legate a questo avvenimento, a questo grande evento sportivo che ha voluto mettere in risalto anche a livello mediatico questa storia tabarchina, perché se non si fanno grandi eventi chiaramente poi pochi conoscono la storia. E questo è un evento che è regalato alla città. Sì, certamente. Allora, grazie per essere stato con noi, la lasciamo andare con l'esordio del convegno qui in diretta dal Museo del Mare, Museo Galata per Truman TV.
Bene, allora passiamo dal buon vento della biblioteca alle parole di Mario Benini, che è presidente di Libri nel Mondo. Caro saluto a tutti e grazie per l'opportunità che qui mi viene data e ci viene data, e il saluto parte dall'Australia, alla Cina, tutti i posti dove abbiamo delle sedi con cui ci confrontiamo spesso e volentieri. Facciamo anche questo giornale che mandiamo a tutti e dai quali riceviamo notizie e informazioni. Questo di oggi, questo convegno internazionale farà parte sicuramente del prossimo numero, con i vari interventi e la documentazione che il caro buon Dacca ci vorrà mandare. 2 righe che mi sono preparato, se non parlo 25 minuti veramente. Questo convegno internazionale e la mostra documentale sono davvero preziose occasioni per riscoprire ed approfondire la storia e le motivazioni e gli effetti ad ampio raggio della presenza dei liguri nel mondo. Ricordo ancora che intorno agli anni 90 del secolo scorso io mi occupai proprio della visita a Genova di esponenti della comunità stanziatisi in quelle isole sarde dove, sappiamo quali sono, Carloforte, Calasetta, Sant'Antiochio, eccetera, eccetera, dove si parla tuttora genovese antico. Li portammo in tour storico-artistico nei luoghi legati alla famosa famiglia Lomellini, che qui saluto il rappresentante, grazie, che fu la fautrice dell'insediamento di quei suoi colloqui pugliesi a Tabarca, essendo i Lomellini interessati alla ricerca, come tutti sappiamo, e commercio del corallo. Non a caso è proprio sulla rotta del corallo che nel 2023 si è effettuata una regata di imbarcazioni a vela da Pegli a Tabarca all'insediamento dei liguri tabarchini in Sardegna. Il multi-evento che si inaugura oggi, 2 febbraio, offre peraltro più di uno spunto per conoscere e o riscoprire l'importanza che assumeva la pesca e il commercio del corallo, la simbologia assegnata a quell'elemento così particolare, il suo uso in arte e artigianato artistico. A Genova, da prima del XIV secolo, erano attivi i corallieri. Oltre che per accendere sempre più luci sugli insediamenti genovesi e liguri in generale, oltremare, sia in luoghi più vicini che assai lontani e su personaggi protagonisti di viaggi per mare e per terra che hanno lasciato traccia di se stessi in tante località. Del resto, come scriveva nel XIV secolo l'anonimo genovese, tanti son gli senegi, lo sapete tutti, e per lo mondo si destegi che un di livani stan, un'altra sena che fa. Scritto così, pronunciato così. E così fecero anche quei pugliesi del XVI secolo. Ai loro discendenti ed amici vada il saluto più cordiale dell'Associazione Liguri nel Mondo ed il mio personale. Grazie a voi tutti per avermi sopportato. Bene, allora iniziamo un po' il nostro incontro odierno. Vorrei Enrico Tonello Lomellini, che è veramente il macchina di tutto questo progetto, che ha una forza interiore incredibile per essere andato ben 2 volte a fare 1000 rotte miglia fino a Tabarca e tornare. Prego. Allora, vorrei incominciare con una minaccia pubblica. Smettetela di ringraziarmi, perché sono io che devo ringraziare voi che siete qui presenti oggi, e devo ringraziare tanto il sindaco che ha sempre creduto, insomma, nelle iniziative che ho proposto,
e devo ringraziare tutti i relatori che sono intervenuti prima di me, che hanno veramente già con le loro parole comunicato il senso di questa iniziativa. E devo ringraziare veramente anche tutti gli enti, le associazioni e le persone che mi sono state vicine, che hanno con il loro aiuto hanno permesso, insomma, che si realizzasse questa seconda edizione della traversata storica Pegli, Tabarca, Carloforte e Calasetta. Una traversata che è stata cominciata, la prima edizione nel 2019, quasi così improvvisata. Come tutte le cose poi migliorano col tempo e l'esperienza, e la seconda edizione ha riscosso un successo diciamo un po' particolare. Ci tenevo a dire due parole su questo evento, anche perché è stato caratterizzato da alcune cose che non avevano ricordato l'edizione precedente. Innanzitutto, per quanto riguarda la rotta ci sono state molte difficoltà, ogni tappa c'è stato un inconveniente, comunque l'abbiamo magistralmente risolto grazie ai comandanti delle varie imbarcazioni che si sono succeduti durante le varie tappe. Io non sono un grande marinaio, infatti vorrei che oggi pomeriggio parlassero più che altro le immagini, il video che manderemo tra poco e la testimonianza di chi è venuto. Tra l'altro sappiate che c'è una persona che mi ha contattato per telefono, ha recuperato il mio numero di telefono qualche giorno fa così su internet, è una persona di Como, la quale ha sposato una persona, sua moglie, che sono entrambi qua presenti in sala, originaria di Nueva Tabarca, ed sono venute apposta da Como oggi perché hanno saputo di questa iniziativa. Sono cose, insomma, che fanno piacere. Tra l'altro vedo che in sala ci sono alcune persone che hanno proprio materialmente fatto parte degli equipaggi, vedo Lorenzo, vedo Riccardo, ecco. E dicevo, per tornare al discorso della traversata di quest'anno, la traversata di quest'anno ha avuto due progetti molto importanti all'interno del progetto generale, che è stato quello del Tabarca Village, del quale ringrazio appunto la comunità pegliese, Paola e tutti quelli che hanno organizzato. Tabarca Village, che è stato un momento di incontro, di scambi culturali, ha partecipato anche alla parola di Carloforte, vedo qua Gianni Repetti, e una cosa nuova, no? Era tutto, diciamo, coordinato insieme all'Ocean Race, perché era sulla rotta del Corallo 2023, è stato inquadrato tra gli eventi collaterali di Ocean Race. Quindi c'era l'Ocean Village e c'era anche il Tabarca Village, no? Quindi sono cose che fanno piacere. Un altro progetto importante che forse qualcuno si è dimenticato, ma è giusto e doveroso dirlo, che quest'anno è stato caratterizzato dall'ulivo della fratellanza. Che cos'è questa idea che ci è venuta? Anzi, veramente mi è stata suggerita. Quest'anno le imbarcazioni hanno portato delle piante di ulivo provenienti da Pegli, che sono state poi piantumate nei rispettivi luoghi di destinazione, quindi Tabarca, Carloforte e Calasetta. A loro volta queste comunità hanno donato altrettante piante che sono state poi piantumate nel giardino della fratellanza, che è stato appunto istituito a Pegli. Quindi è sia la traversata in sé, sia questo giardino della fratellanza sono delle testimonianze concrete che ci aiutano appunto a ricordare questa grande epopea. Volevo aggiungere una cosa, se il sindaco me lo consente, io l'ho avuto lì, visto che il sindaco è un appassionato velista. Noi ci siamo sempre dimenticati, anche un po' per situazioni logistiche, per lontananza di Nueva Tabarca. Ecco, quest'anno o il prossimo anno io vorrei proporre la traversata Pegli con tappa a Monte Carlo, visto il legame della famiglia Grimaldi anche con l'avventura di Tabarca, che verrà spiegata anche durante il convegno di domani, e con tappa finale a Nueva Tabarca, perché giustamente anche loro hanno il diritto di essere ricordati come tutte le altre comunità, anche se in realtà sono rimasti un po'
un po' pochi. Io penso che a questo punto, Maurizio cosa dice? Chiamiamo Riccardo così da una... allora, il nostro skipper che merita un applauso, ha risolto situazioni incredibili, quindi lascio la parola a lui perché veramente io non sono un velista, quindi sono imprestato alla vela. Ciao a tutti. Grazie anche ai compagni e all'equipaggio che è fondamentale della vela. Comunque, volevo fare due domande. La prima cosa, come velista, cosa ti ha spinto a aderire a questo viaggio? È molto particolare perché aveva anche dei messaggi da raccontare. Credo che sia una cosa che accomuna un po' più velisti, cioè il viaggio nella scoperta, il conoscere nuovi luoghi, nuove persone, è un sentimento che in tutti i velisti c'è. In più il mare è un mezzo di trasporto e comunicazione che noi fortunatamente abbiamo, perché altri posti hanno la terra oppure gli aerei, noi abbiamo il mare e quindi vivere questa avventura attraverso il mare è fantastico, quindi questo mi ha spinto. Poi in più anche Enrico che quando mi ha raccontato questa storia fantastica mi ha reso partecipe di una storia grandiosa che nessuno conosce e quindi quale modo migliore per ricordare una cosa del genere. Tu come velista hai fatto un viaggio di 1000 miglia, sì. Sei arrivato in Tunisia, sei arrivato all'aeroporto, sì. Ogni volta che arrivavi, che sbarcavi, incontravi questi posti nuovi, cosa ti dicono? Allora, credo che ci sia un fil rouge che lega questi luoghi, perché quando siamo arrivati in tutti questi luoghi il comune denominatore è stata l'accoglienza e la generosità di queste comunità che ci hanno accolto veramente a braccia aperte e ci hanno talvolta anche aiutato tantissimo a risolvere dei problemi tecnici che cadono durante queste regate così lunghe. Quindi niente, la generosità delle persone. Questa è una cosa che mi ha trasmesso molto, queste comunità sono state veramente generose nei confronti degli equipaggi. Bene, ma questa è stata un'avventura, la ripercorrerai. Enrico, quando siamo pronti, che dicevi di lanciare il prossimo viaggio, sei a bordo? Allora, io me lo auguro assolutamente, anche perché come ricordo, io come auspicio spero che sia più che un ricordo che si trasformi in una tradizione, perché le tradizioni a mio avviso sono le cose che più riescono a tenere vivo il ricordo. Quindi se si riuscisse a trasformare questa iniziativa in una ricorrenza, in una tradizione, sicuramente potremmo tenere vivo il ricordo di questo viaggio. Grazie. Grazie a tutti. Continua la nostra diretta qui dal Museo Galata, il Museo del Mare, il Museo di Genova, che ne racconta la storia e la sua epopea. Un buon modo per raccontarla appunto è questo, un eccellente modo per raccontare questo convegno su Tabarca con Anna Maria Campello. Molte le cose che le ho da chiedere, ma partiamo subito dal suo incontro, tra virgolette, ovviamente poetico, con Tabarca. Io so che ha lì una bellissima poesia. Sì, infatti ho scritto un po' poeticamente tutta l'Odissea, diciamo, quando sono partiti da Pegli, eccetera, eccetera, in poesia. Poi fra l'altro tra le tante iniziative della Rotta del Corallo è stato deciso di portare questo giro bellissimo a barcavela, ripercorrendo tutta la storia, anche delle piante di ulivo, perché l'ulivo rappresenta un po' il simbolo della pace e quindi, dato che io avevo scritto... E quindi ha suscitato la sua vena poetica. E allora sentiamone un pezzetto perlomeno. Qui siamo tratti da? E qui invece abbiamo appunto dal mio libro Genova come quando, che ho scritto diversi anni fa. Questo libro fra l'altro è anche all'università. Ma sempre attuale, sentiamo la poesia. Parlate anche dei Blue Jeans.
E quindi traendo spunto brevemente la pianta dell'ulivo, forse con la magia dell'aria, oppure trasportata qui dal mare, si è con la tenacia attecchita fra terreni scozzesi e accidentati, semplice e generosa, con poco nutrimento sopravvive rigogliosa e non cede mai al vento. È messaggio di pace e di fratellanza nel mondo. Quindi sono state, non l'ho letta tutta, è breve abbastanza, però questi sono passi significativi. sì, sono stati tratti appunto i versi più significativi e sono stati inseriti quando è stato piantato l'albero di ulivo proprio lì a fianco, in modo di creare questa amicizia sempre di più sia con Tabarca, e sono stati portati anche in Sardegna nelle due. Certo, e andiamo avanti ancora qui in diretta dal Museo Galata, Museo del Mare per Truman TV, e invece parliamo insomma genovesi, tabarchini, liguri nel mondo. Questo è un tema importantissimo. Certo, noi abbiamo un grandissimo presidente che è l'ingegnere Mario Menini, è sempre pieno di idee, di impegni e veramente sta realizzando delle cose meravigliose. Il suo progetto, l'Arca di Noè, che è un progetto, raccontarlo in 2 minuti non si può, parlando appunto dei nostri migranti e vedere di un ritorno. Poi c'è anche un altro progetto delle radici, che è una cosa un po' sul turismo ma è diversa. Comunque... non vogliamo fare anticipare nulla, però insomma il progetto dell'Arca di Noè. Poi per chiudere, perché a me è capitato in mano, Anna Maria Campello, Genova e i musicisti nelle sue strade, un itinerario storico, e questa frase piacerà a molti, fotopoetico. Infatti io sono appassionata anche di fotografie, di storia, e prima ho allestito una mostra alla Biblioteca Berio perché questi musicisti che girano, si incontrano nelle strade di Genova, mi facevano tenerezza, quindi ho trovato delle storie, delle cose, e ho fotografato con l'autorizzazione logicamente. Quindi prima ho fatto la mostra l'ho trasformata in libro. Ci sono tutti i quartieri di Genova, sono i 9 municipi, da Nervi a Voltri, tra storie, chicche, curiosità. E questo libro lo possiamo trovare edito da, vedevo, Amber Ars Studio Editore. Sì, Andrei Dan Dalmazio, abbiamo insieme collaborato per questo libro, devo dire che ci ha dato grandi soddisfazioni, sì. Assolutamente sì, e lo darà anche a noi a leggere. Adesso lo lascio andare al convegno, ecco, sì. Volevo parlare un attimo velocemente di Gens Ligustica, certo. che è l'organo di stampa dei Liguri nel mondo. 2 volte all'anno esce il giornale con tutte le novità. Noi adesso sono circa 2 anni che abbiamo, è stata un'idea mia veramente, partendo da narrare Genova, narrare Genova città metropolitana con i 67 comuni, e di qui è stato anche fatto un piccolo DVD con delle immagini eccetera. Ecco, dicevo, dove possiamo trovare anche questa pubblicazione? Qua è divulgata in 43 paesi dei 5 continenti a cura dei Liguri nel mondo, e quindi adesso siamo alla Spezia, perché abbiamo fatto prima Genova, narrare Genova città metropolitana, poi Savona, ora siamo alla Spezia, poi faremo Imperia. Assolutamente sì, perché insomma è tutta la Liguria nel mondo. Grazie Anna Maria Campello, lo lascio andare al convegno qui in diretta per Truman TV dal Museo Galata al Museo del Mare. Bene, allora da alcuni filmati passiamo a un film che abbiamo già presentato a Genova, ma che è adesso una prosecuzione, un pochino un compendio di tutto quello che abbiamo visto. È il film Tabarca, la storia del mare che unisce. È stato realizzato dal produttore Ennio Pontis, una regia di Habib Mestiri, che è un regista idol-tunisino. È un grande evento che abbiamo fatto insieme al Consolato in Tunisia qui a Genova. Nel frattempo è arrivato anche il nostro direttore Pierangelo Campodonico, lo saluto. Bene, allora chiedo alla regia di dare il via a questo filmato, la ringrazio, che ha partecipato anche al Festival di Cannes.
Allora, qui a un convegno internazionale su Tabarca non poteva mancare Mario Menini, Liguri nel mondo. Quando si dice Liguri nel mondo si dicono cifre importanti, imponenti, che ci proiettano il piacere di essere ligure nei 5 continenti. Certo, oggi hanno fatto una conta, sono 1,5 milioni, chiaramente sono eredi di milioni e milioni di emigranti. Non dimentichiamo che il ligure per sua natura è uno che si muove, sino dai tempi dei Romani, se vogliamo, per esempio l'esempio anche dei tabarchini. I Romani avevano allora già i Liguri si muovevano, quindi l'associazione dei Liguri nel mondo ha un qualche cosa di millenario, di storico. Noi stiamo cercando di ricollegarli tutti, se ce la facciamo, e ci muoviamo in tutti i continenti. Quindi in questo momento posso dire veramente con grande soddisfazione che abbiamo rilanciato i legami con l'Australia e c'è un forte legame con la Cina a Shanghai, ovviamente. Insomma. Questo è il nostro obiettivo. Oggi siamo qui per parlare. Vai avanti. No, perché vedevo che hai tra le mani Jens Ligussi, che ne ha parlato già un po' Anna Maria Campello, però volevo che è uno dei motori Anna Maria della nostra associazione, non riesce a contenerla, che è poco da fare. Assolutamente sono d'accordo durante l'intervista, però ci vuoi dire proprio un accenno? Comunque ci ha detto appunto dell'importante lavoro editoriale che state portando avanti. Sì, stiamo portando avanti questo lavoro grazie a Regione e Comune che ci danno una mano e grazie ai collaboratori che sono tutti volontari. Noi oggi siamo una società di volontariato iscritta al RUNZ a livello europeo, per cui ci muoviamo su quella linea, su quella direttrice. Stiamo cercando degli sponsor, ce la mettiamo tutta per divulgare al massimo il nostro giornale, per ora è ancora cartaceo, ma perché moltissimi sono anziani. Ma ci stiamo muovendo anche per lavorare con le nuove moderne attrezzature. E allora grazie a Mario Menini qui con noi in diretta dal Museo Galata per qui il convegno internazionale Tabarca, l'oltremare genovese, terre e comunità identitarie, oggi e domani qui al Museo Galata.